Ancora fattito? Sono troppo veloce, sai? Sono troppo veloce, attendo la prossima Vai così ti riprendo un pochino Stai vicino Infatti ti devi allargare Allora vediamo l'atterraggio Come si comporta Vediamo l'elica Si trova A diritto E' eccezionale Questo è il miglior mezzo che ho mai fatto Ma veramente Vola da Dio Eh come vuole la prima volta Bisogna dargli un nome Vuole una maniera spettacolare E' troppo veloce Spettacolo Eeeh Bisogna dargli un nome